Con una grande prestazione la Nuorese supera per 2-1 il Fertilia e si laurea con un turno di anticipo campione d'inverno. Domenica i verdiazzurri giocheranno contro il Portocorallo, su cui hanno un vantaggio di 4 punti. La cronaca. La gara è stata combattuta e vivace. Il primo assalto è della Nuorese con l'Epore, tiro teso ma Murgia para. E il quinto, il Fertilia replica con Mereu che su assist di Tedde al 13° in girata spedisce la palla a fil di palo. Il pareggio non è l'obiettivo delle due squadre che giocano per vincere. La Nuorese ci prova con Sias al 17°, l'attaccante salta due avversari e serve sulla sinistra Wilson. Il brasiliano crossa ma Emanuele Alessandri non riesce a concludere per l'opposizione di un difensore. Gli ospiti rispondono con Piga che da fuori calcia un tiro velenoso deviato da Usai e passato a fil di palo, è il 23°. La squadra di Bernardo Mereu fa la gara ma il Fertilia è sempre in agguato. Al 32° i giallorossi vanno vicini all'1-0 con Puddu che costringe Delipperi al miracolo. Un minuto dopo la Nuorese ad andare vicino al vantaggio. Wilson si invola sulla sinistra, entra in area e calcia ma Murgia compie il miracolo. La palla arriva da Alessandri che da 2 passi si fa deviare la palla in corner da Luiu. Nella ripresa la gara diventa bellissima e la Nuorese chiude in area il Fertilia. Al primo Sias conclude da ottima posizione ma un difensore salva. Sull'angolo nuovo tentativo di Bonu ma la difesa si rifugia in corner. Sugli sviluppi grandissima occasione per la Nuorese con Usai che mischia calcia a botta sicura ma Murgia distinto devia la palla. Il Fertilia non ci sta a perdere. Ted imbeccato in aria da Puddu viene fermato da un'uscita disperata di Delipperi. È il nono. La Nuorese però vuole i 3 punti. Alessandro Alessandri apre per Fadda che crossa per Sias. Il numero 11 di testa manda fuori. È il 12°. 2 minuti dopo 2 decisioni dell'arbitro che provocano le proteste dei verdiazzurri. Prima annulla un gol a Sanna perché la palla sarebbe uscita sul fondo, poi nega un rigore per un fallo su Usai. La Nuorese comunque non demorde e sfiora l'1-0 con Frongia su punizione al 23°. Il Fertilia improvvisamente al 25° passa in vantaggio su punizione con Luiu che sorprende Delipperi. La Nuorese non ci sta, il meritato 1-1 arriva al 32° con Sias, ma i verdiazzurri non si fermano, cercano la vittoria. Al 43° arriva il gol del 2-1, l'Epore recupera una palla al limite dell'area e serve Alessandri che calcia forte. La sfera finisce sotto la traversa, varca la linea e poi termina tra le braccia di Murgia. L'arbitro convalida e la gara finisce qui.